5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 5, subito destra 5 meno lunga, subito sinistra 4 veloce, apre in accenno destro, apre in accenno destro, per accenno sinistro, misto accenne a vista, alle zebre destra 5 meno corta, 5 meno corta, accenno destro no, alla zebra destra 4, 50, accenno sinistro, destra 5 meno, per accenno sinistro 50, al re l'accenno destro deciso, per subito sinistra 5 meno, 5 meno, accenno sinistro, per subito accenno destro 100, accenno sinistro lungo 100, destra 4 veloce, accenno destro, per misto accenni, subito sinistra 4 sporca veloce sì, accenno destro deciso, accenno destro, accenno sinistro sì, 50, accenno destro due tempi, per visto accenni a vista, 50, sinistra 5 corta sporca taglia, 5 sporca corta taglia, subito destra 5 meno, apre in accenno sinistro, per accenno destro 100, al cartello destra 4 sì, attenzione al blu, sinistra 3 lunga stretta, sinistra 3 lunga stretta, ripeto 50, destra 4 sporca corta, occhio sì, destra 5 meno, sinistra 4 veloce sì, subito destra 4 corta, e 50, accenno destro, sinistra 5 meno, subito accenno destro, misto accenno a vista, alle pietre, accenno destro deciso, al cartello accenno sinistro taglia, subito accenno destro deciso, cartello sinistra 4 lunga stretta, 50, destra 4 sporca veloce, sinistra 5, accenno destro sì, 50, sinistra 5 lunga chiude poco in uscita, 100, attenzione stacca, tornantone destro largo, tornantone destro largo, 50, sinistra 4 lunga, subito destra 4 lunga no, destra 4 lunga no, ripeto accenno sinistro deciso, 100, alla balla destra 2, cambio strada leva, subito sinistra 4, 50, accenno destro, subito sinistra 5 meno, 5 meno ripeto, accenno destro sporco sì, subito accenno sinistro, subito accenno destro sì, destra 5 sporca lunga gira sì, sinistra 4 corta sì, viscita occhi in uscita, accenno destro a rosso, sinistra 3, subito destra 4 stretta, accenno sinistro deciso, accenno destro lungo, rosso, sinistra 4 corta, 4 corta, subito rosso, sinistra 3 corta, 3 corta, e destra 4 sporco sì, 4 sporco sì, subito sinistra 4 lunga, 4 lunga, subito destra 4, accenno destro, subito sinistra 4 corta sì, 4 corta sì, 50, sinistra 5 meno meno, e destra 3 lunga, 3 lunga, prosegue accenno destro deciso, accenno destro deciso, sinistra 2 lunga no, 2 lunga no, accenno sinistro, sinistra 4 sacrifica, e per tornante destro, tornante destro, 50, sinistra 4 veloce no, 4 veloce no, e destra 4 no, e subito sinistra 4 veloce no, e accenno destro sì, e sinistra 4, e destra 4 veloce sì, 4 veloce sì, destra 4 sì, tutta dentro, tutta dentro, e sinistra 5 meno sì, 5 meno sì, e subito accenno destro, sconnesso, e sinistra 5 meno corta, sinistra 5 meno corta, ripeto, accenno destro, e accenno sinistro 2 tempi, sinistro 2 tempi, accenno destro, accenno destro, ripeto, subito destra 3 lunga, 3 lunga, accenno sinistro, 50, sinistra 4, e destra 4, e destra 5 meno, e subito sinistra 4 veloce, ripeto, 100, sinistra 4 lunga sì, 4 lunga sì, e accenno sinistro, e destra 5 meno, destra 5 meno, per subito sinistra 4 veloce, 100, e destra 4 veloce no, 4 veloce no, e accenno destro sì, e destra 5 meno, cambio strada, occhio sporca, sì molto, occhio molto sporca sì, 50, accenno sinistro lungo 2 tempi, subito sinistra 5 e corta, e accenno destro, diventa destra 4 veloce, e 50, e sinistra 5 meno, sinistra 5 meno, ripeto, 50, alla pietra destra 5 meno corta, 5 meno corta, ripeto, 50, e sinistra 4 corta, e per subito accenno destro, e accenno sinistro sì, 100, e accenno destro, per accenno sinistro, al praliccio stacca, destra 4 sporca, praliccio stacca, destra 4 sporca, attenzione, e subito sinistra 4 sporca sì, sinistra 4 sporca sì, 50, destra 5 meno, 50, alla staccionata destra 5 meno no, 5 meno no, e accenno sinistro, e accenno destri, e al pino sinistra 4 corta, al pino là in fondo ricordi, sinistra 4 corta, al muro accenno destro sì, sporco, e 50, e sinistra 5 meno diventa 4, al rosso diventa 3, 5 meno diventa 4, al rosso diventa 3, e destra 4, attenzione sporca veloce, e subito sinistra 3, e destra 3 sporca sì, e subito sinistra 4 corta, e subito destra 5, e subito sinistra 5 meno, 100, e destra 4 lunga sì, accenno destro, no, e subito sinistra 3 attenzione, attenzione stacca, sinistra 3, sinistra 3 attenzione, accenno destro, no, e subito sinistra 4 lunga, e accenno destro lungo, fine, accenno sinistro, e destra 4,